Ehi, ma sei tu! Eliminate tutte le forze nemiche. Troppo perfetto! Capo, soldato! Mi fai mangiare la polvere! Questo è il primo nemico ucciso. Ehi, sto ricaricando! Soldati, andiamo via! Viste voi! Andiamo verso il battaglio! Riattite! Male! Trocate! Aiuto! Ehi, ehi! Nata! Poi! Ehi! Ehi! Sì Aiuto! Mi hanno trovato un cuore! Nemicosistema! Nemicosistema! Un nemico in meno! Sanguino! Aiuto! Nemicosistema! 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 Aiutatemi! Polizioni, presto! Impedito! Nel senso, attenzio! Pagano! Non ci sento! Nel senso! Sì Sì Punizioni Mirai in eterno Sei un grande Sì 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 Non è facile! Fai il mano! Aiutatemi! Non posso guardare qui! Sì! Panico! Sì! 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 Tieni! Sono passati in testa! Non devono vincere! Sì! Ottimo lavoro! Siamo in vantaggio! Medico! Siamo passati in vantaggio! Ci penso io! Mi hanno preso! Aiutatemi! Carica! Da questa parte! Munizioni! Presto! Vantaggio per il nemico! Rimontiamo! Avanti, soldati! Sì! Abbiamo perso metà degli uomini! Non lasciateli continuare! Sì! Con te! Ui! Quo è? Abbiamo superato i nemici. Sottotiro! Sottotiro! Cazzo spiego di munizioni! Non basta per intenzione. Reagite! Mi tengono sottotiro! Distraeteli! Qui! Munizioni! Ottimo lavoro. Siamo in vantaggio. Siamo passati in vantaggio. Vieni! Munizioni! Ottimo lavoro. Siamo passati in vantaggio. Sono qui per te. No, soldier! Ellosare! Non c'è un po' di pesante. Non c'è un po' di pesante! Reload insieme! Torni! 5-0 po'. Sottotiro! Attrazione! E io ti conosco Ci sei, amico Lo scontro è quasi messo E io ti conosco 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 E io ti conosco